Compagno Pinelli, presente, presente, camerata Contrera, assente, dio buono, morto ieri, figlio di puttana, basta sempre, basta sempre, camerata Contrera, assente, Matteo Renzi, vaffanculo, merda, saluta i grandi banditi senza tempo, ai banditi senza tempo, è la prima pre riunione dei banditi senza tempo, vai con l'essia, è la premessa questa, è la premessa.